L'ho visto puntare in soglio eh! L'ho visto puntare in soglio! Ovviamente scopine, c'è una luce di merda quindi non si vedrà un fico secco con la GoPro! No, ho tagliato un cespuglio! No, ho tagliato! No, ho tagliato! No, ho tagliato! No, ho tagliato! Ho bisogno di frenare con quella cattiveria! No, ho tagliato! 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 oh figa sbagliato si è tirato dritto maronna santa le gambe non ci voleva però con la pausa meno male che ho tirato dritto potrebbe essere finita meno male ho bisogno di una pausa madonna non ti lascia un filo di fiato non ci voleva